Trovi sempre qualcosa Grazie BD Oh, per poco Il richiamo è più forte Sbrighiamoci Mi sento come se fossi circondato da fantasmi No Non sto bene È difficile stare qui Grazie Sono loro Come ci hanno trovato? Meglio dare una controllata Ah, hai trovato qualcosa? Sì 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 Eccolo, lo vedo brillare. Eccolo, lo vedo. È da questa parte. Me lo sento. Tra poco saremo fuori. Te lo prometto. Vedi, non avvicinarti! Vedi! Vedi! Vedi. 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 almeno quanto te e tu lo aiuterai come hai aiutato me. Ma la tua memoria andrà completamente perduta. Sei proprio sicuro di volerlo? Avviare Criptaggio totale memoria. Solo attraverso un legame profondo i tuoi ricordi verranno ripristinati. Ho fiducia in te, come sempre del resto. E sono più che certo che mi rimpiazzerai con la persona giusta. Addio, vecchio mio. I tuoi ricordi... li hai rischiati per me. Sì, anch'io mi fido di te, amico. Sì, hai ragione. C'è ancora una possibilità. C'è sempre una possibilità. Avanti. C'è sempre una possibilità. C'è sempre una possibilità. Sì. Sì. Attenzione, Padawan. Non sei tu che scegli il tuo cristallo. È lui a scegliere te. Sì. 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 Ho colpito il bersaglio. Sì. Qualcuno sarà attacchi. Sì. Continuo a bloccare i miei attacchi Con me non ci riuscirai Forza, non deve averla vinta Vedo movimenti sotto di noi Inseguiamolo Ci uccideranno tutti quanti Non posso più lottare Non ti rifererai di noi Non ti permetterò Andiamo, BD E' qualcuno là sotto? Ricevuto Ricevuto Insistiamo Per Cedi è un pericolo Non puoi batterci Cedi, adesso te la vedrai con me BD, puoi occupartene tu Impeccabile Esaminata posizione dei nemici Avversario colpito Demolizione iniziata Integrità compromessa Avversario banale Il nemico evita gli attacchi Pistoli nemico Lancia uno stim Inizio di iniezione Trauma inizio di iniezione Trauma inizio Televentilare Chiusa Puoi fare qualcosa? Sir, dobbiamo andarcene Hanno occupato Illum Stai bene? No, mi hanno visto E non è tutto Estraggono i cristalli Kyber Capitano, pronto al decollo Odio quello freddo E odio queste caverne Perché siamo qui Di sicuro Deve esserci un nuovo motivo La pausa è finita Ho capito Non riesco a colpirlo Ho mezzo di sbagliare Con me non ci riuscirai Tutto chiaro Continuiamo Qualcun altro Lui stacchi A favore, a terra Non stategli troppo vicino Ho troppo paura Ho troppo paura Appendiamolo Il tuo destino è segnato Lui è mio Non mi manco Non mi manco Non mi manco Preparo la tutoria Contatto Ho bisogno di un altro ruolo Integrità Compromessa Passa qua, amico Sei su tutti i canali imperiali Ti scagliano addosso Tutto quello che hanno Siete al sicuro? Per ora sì Ma la tempesta passerà presto Resteremo senza copertura Non puoi mascherare Il segnale della Mantis Il trucco funziona solo Se non se l'aspettano Ho un'altra idea Quelle Quat Quig tinc Alla Quig menjadi Quig Clos Quig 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 Ho violato la loro cifratura, ma non metto le trasmissioni, ma le ripristineranno. Forse guadagneremo un po' di tempo. Grazie, ci sono assaltatori ovunque. Il lume era il nostro pianeta, Kull. Fa che se lo ricordino. Il lume era il nostro pianeta, Kull. Allontanati! Indietrezzo! Colpo analitico. È finita! Ormai sono spacciato. Hanno riparato tutto e chiamato rinforzi. Ogni Star Destroyer nel settore è diretto qui. Se arrivano qui prima di te. No, non siamo arrivati qui per farci catturare. Ci sarò. Sir, abbiamo visite. Dì a Grisa di chiudere la Mantis. Cosa? Con l'impero che ti insegue? Sei fuori, Kull? Fidatevi. Va bene, chiuderemo la nave. Aiuto, vedi! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. BD è l'unico affidabile. Ha lasciato che Cordova cancellasse i suoi ricordi così da poterci guidare. Ma entrambi desiderate sacrificare tutto. Per proseguire anche quando sembra impossibile. Fallire fa parte del viaggio. Ora l'ho capito. Grazie. Ehi, non c'era un'enorme nave schiantata su Zeffo? Pensi ci sia un bel bottino? Dato, Miran. È arrivato il momento. Sì. Ora puoi affrontare il passato. E tu affronterai Trilla? Non so se sarò mai pronta. Sai cosa devi fare per stare meglio. E io ne sono molto orgogliosa. Ho il mio cammino. Ci sono se hai bisogno. Atterriamo. Vieni a sederti. Vieni a sederti.